Ciao ragazzi, benvenuti tutti nel canale dello chef Tronchicino. Ragazzi, sono tornato nelle mie vesti perché oggi andiamo a fare il test, a provare a cuocere, come avete notato dal titolo, il forno, la friggitrice ad aria. Ve la faccio vedere. L'hanno comodamente andata. Salutiamo la Tristar. Qui abbiamo, è semplice, cioè questa manovra che è il timer che si aziona, visto col click finale. Qui i vari gradi: 80, 120, 160, 200. È molto semplice, si apre così, ha un cestello dentro. Ieri ci abbiamo scaldato la pizza, non abbiamo neanche pulita, ma chi se ne frega. E oggi andiamo a testare gli arrosticini, perché abbiamo fatto diverse cose. Qui è una griglia che si alza, adesso lo faccio vedere come si alza. Si alza così, porca vacca, e sotto va a raccogliere tutto il grasso. E tra le tante cose cucinate oggi andiamo a testarlo. Come vi dicevo, andiamo a testare gli arrosticini, perché abbiamo fatto diverse cose che dopo vi andrò a raccontare. Intanto salutiamo Scioli Cardi, che non so manco chi è. Sta a Perugia. Ho scelto un taglio abbastanza magro perché ieri c'era varie scelte. L'ho preso l'Eurospin, tanto per la cronaca. Quindi andiamo ad accenderlo, no, anzi, prima di tutto, la dritta dove sta? La dritta, l'inghippo, che le stecche dei rosticini le dovremo amputare perché secondo me non ci entra. Andiamo a aprire i nostri bravi arrosticini. Allora, sempre buon sapore, e vediamo subito l'inghippo se ci sta o non ci sta. Intanto sono tutto. Questi arrosticini si sono pappunati. Vabbè, lasciamolo proprio un arrosticino. Come potete vedere, se lo metto dentro non entra bene. Quindi basta sbeccarlo di poco. Andiamo a speccarlo di poco, ma di poco. Con le forbici c'ho paura che ne faccia un po' male. Andiamo direttamente a mano. Quindi è un lavoro minuzioso da fare per prendere. Di quelle presenti ce ne sono 3, 6, 7, 8, ne mangiamo una quindicina sicuro. Li distinguiamo. Molti diranno che è un'eresia cucinare gli arrosticini con la friggitrice elettrica, ma noi siamo qui per far discutere. E quindi andiamo a spezzettare tutti i vari arrosticini. Se mi vedete dalla regia, non cambio la regia, rimane lì. E nel mentre che disponiamo i nostri bravi arrosticini, faremo anche due parole. E per farvi vedere un elenco di, scusate, questi bastoncini sono maledetti. Questo tocca tagliarlo. Tac. Non so se sarebbe da fare 2 giri, ma non penso. Allora li mettiamo tutti vicini. La caratteristica di questa friggitrice d'aria è che non utilizziamo olio. Come vi dicevo, già ho provato a utilizzarlo per fare le grigliate. Ci ho messo 2 spiedini e un pezzo di capocollo. È venuto molto buono, in 20 minuti a 200 gradi. Allora, come potete vedere, questa è una prima fila. Tocca fare 2 giri? Non lo so, nel mentre mangiamo.
si potrebbe pure fare un giro, ma vabbè, tanto mettiamo dentro. Per fare due giri, che va dire. Lo accendiamo, andiamo a mettere a 200 gradi e adesso 10 minuti. Lo accendiamo. Sentite, parte la ventola. Nell'aria vi devo dire che non è che fa tutta sta puzza, cioè puzza più il forno. I consumi, non so, questo dovrebbe essere da 1500 watt, pagata sui 60-70 euro, invece in offerta, ma uno la vendeva a seconda mano a 30 euro pagata, non me l'hanno mandata. Mi sembrava che mi mandassero le cose. Chi è questi messaggi? Ah, sono quelli su il canale che, allora adesso silenzio un po'. E disattivo notifiche. Ok, salutiamo qualcuno. Oh, io ho acceso qualcosa di troppo, c'è scritto sta parte. Vi dicevo, salutiamo qualcuno del gruppo, tipo settimo, sesto, boh. Vediamo, che ieri ho caricato un video, vediamo di poter salutare qualcuno, tipo pesta la merda, uno a caso. Ah, qualcuno mi chiede, no, sulla Spark che sto facendo una modifica, mi chiede, vabbè, dei materassi gonfiabili, vabbè. Salutiamo il buon Luca Golfre, Campergiama sempre mitico, Fulvio Samarez, che non so se è spagnolo, e Bollo, e poi Proca Gamer, Franco, Michelino R 1200 che ha cambiato pure nick, prima il nome e cognome, ha fatto bene, e non vi dico chi, come si chiamava prima. Salutiamo anche il giustiziere, il buon Ricky Lewoschi, Pachit pure, Nati Liberi, e basta. E tanti altri, dai, chi è che sono gli ultimi commenti. Vi dicevo, già con questa friggitrice ad aria abbiamo cucinato, vi dicevo, la grigliata, i sofficini Findus, che a differenza del forno come vengono fritti, proprio fritti, con una buona croccantezza. La pizza riscaldata, anche la gelata, viene veramente croccante, e quello che mi ha sorpreso veramente è stato invece il voltino prima, era che di solito il congelo li metto un po' al microonde e un po' al forno per ridargli la croccantezza, invece veniva sempre mollicci, un po' con questi vengono croccanti come se fossero tirati giù dalla padella mentre la friggi. E come friggitrice ad aria, nei link vi metterò anche i modelli, che un passo successivo è quella un po' più capiente. Questa non so da quanti litri è, sarà da 2-3 litri, è piccola comunque, una delle più piccole. È come quelle delle concorrenti che gira tanto. Lo svantaggio suo dove sta? Che vabbè, quelle altre fighe sono tutto digitali, ma qui quello che si perde è che non puoi vedere la cottura, ogni volta di estrarre e rimettere dentro. Le patatine le abbiamo provate e vengono croccanti, ma ci vogliono 20 minuti circa, sempre a 200 gradi. Qui già sto sentendo già un buon odorino. E vi dicevo, quell'altra da 10 litri, quella un po' più grossa, costa sui 120-130, che non è esagerazione, ci sono vari modelli, però la dritta lì è che ha il vetrino. Sicuramente un pollo intero che può cucinarlo non ce lo dovrà cucinare, perché non so quanto ci metterà, anche se c'ha il movimento rotatorio, vabbè. Però con quella da 10 litri ci sono 3 scomparti, addirittura uno scomparto finale che raccoglie il grasso che cola o i residui. C'ha il vassoi ed è più capiente sicuro, in più c'ha il vetro che è trasparente e vedi anche il tempo di cottura e non stai a far perdere aria. Io ad esempio adesso sono passati 5 minuti, vi vorrei far vedere a che punto sta cucito. Sento pure qualche schioppettio, ve lo faccio vedere. Questo dopo 5 minuti di cottura, ragazzi, come potete vedere sarebbe anche da poterli rigirare, infatti cosa che vado a fare subito, li vado a rigirare
anche se non li giro, è uguale. No, anzi, vanno rigirati perché vi faccio vedere subito. Da sta parte non è cotta, che è là sotto, e infatti questa è cotta. Gli diamo tutti una mezza girata, per quello che non vanno cotti tanti insieme, perché deve avere il modo anche di essere rigirati. Adesso li vado a rigirare. Oh, non si gira bene? Sì, va bene. Qualcuno non si riesce neanche a rigirarli, però continuiamo la cottura, quindi eravamo a 5 minuti, ragazzi. E io li voglio proprio belli bruciacchiati. Quindi ripartiamo con altri 5 minuti e vediamo a che punto sta. Altre cose che ho cucinato, ragazzi, ho cucinato anche le verdure grigliate, surgelate, le butti su dentro, fa il bello che fa tutto da solo. Le alette di pollo pure le abbiamo cucinate, però è tutta cucina sana, con 11 senza olio, però no vabbè, scherzi a parte, è un buon prodotto, l'ho saputo, rispetto al forno che riscalda, però non dà questa croccantezza, più che altro non so, la puzza alla fine è relativa, non è che se ne sente chissà quanta, però anche la perdita, non so adesso quanto consumerà questo rispetto a quell'altro, però sono più soddisfatto perché è compatto e per un singolo, anche per due, dai, due ci sta. Adesso stavo vedendo per cucinare i prossimi. Per cucinare i prossimi spesso intanto oggi farò un cucina e mangia insieme, ragazzi, che voglio dire. Ci vuole una foto da copertina. Qua. Così. Bella per te. Quindi ragazzi, nel mentre, che volevo dire, apparecchio un tavolo, un piattino volante così, e intanto me la assetto così tra cucina. Oggi ce la mangiamo così, intanto cuoce qua e nel mentre che cuoce, se volete vi faccio anche una bella diretta. Così per ridere. E la birra ce la berremo a gargarozzo. Non sto serendo. Poi ci mettiamo a posto. E ce le mangiamo qui, dai. Angolo, cucina, così per cambiare. Seduti, mi vedete? Sarebbe da abbassare, allora vediamo qua, tac, così. Oh, così è una bella inquadratura. Sistemiamo un po' qua i Shanghai rotti e andiamo a buttare. Intanto sentiamo, ragazzi, che c'è un buon odore nell'aria. Questo siamo a 10 minuti, ragazzi, e io non vi dico niente, non so se si vede, sì, e sono belli croccolosi, ragazzi. 10 minuti sono quelli che bastano. Adesso
sentite anche il pin, 10 minuti a 200 gradi, e questo faccio la foto anche per i followers su Facebook. Qui ragazzi li possiamo anche tirare giù, ma sì, vi faccio vedere anche il grado di grasso che rilascia, come potete vedere, non so se si vede, c'è diverso grasso nel fondo, ma noi andiamo a rimettere su. No, bisogna distanziarli, bisogna staccarli ragazzi, perché sennò... E intanto scendiamo a stappare anche una bella birozza aperta di ieri. Complimenti ai rusticini, mascioni, marcelli, che è vera. E li facciamo ripartire ragazzi, a 10 minuti, e intanto il bello della diretta, vediamo di assaggiarne una. Belli cotti qua dentro, forse potevo far cuocere di più. La batteria è in discesa, andiamo a prenderlo cavo. Eccolo qua, un cavo lo faccio passare. Anzi, lo passo da dietro, vedete lì, e nel ritorno vado a prendere la birra. E eccoci qua, birrozza e Aerospin ragazzi. La rossa artigianale 1,99 €. Alla salute! Ah. Continuiamo, bisogna prendere la parte giusta perché da quell'altra l'ho aspettata, cioè alla fine fa il pescheggio. So che non si mangia, non si parla mentre si mangia, ma la cottura potrebbe essere migliore. Cioè, buona buona. Non ho fatto tutto quel fumo che quando ho cucinato pure in padella. Gli daremo più tempo. E mentre sperando di guardarmi, questa è una bella toccata. Postiamo anche su Facebook. Facciamo pure un bel selfie. E buona domenica a tutti ragazzi. Questi DPCM ragazzi, buono buono. Solo un pezzo.
Basta un ciccio di grasso. È ora di rigirarli. Allora, tra le tante cose, mi chiedevate del camper era sistemarlo piano piano perché aspetta sì, ma non faccio tanto buono che c'è problemi dai iniettori e forse lo venderò, forse sto valutando aggiornamento di PCM non ci si può spostare. Gnam. Un altro po' di birozza. È rotto il libro, ragazzi. Altro là i moralisti, sempre la stessa storia. E si fa così, dai. Dai, una girata, dopo solo il cicino lo giriamo. E io posso dire anche che nell'aria non puzza niente. Un po' sa, ma mai quando va la piazza. Adesso lo andiamo a rigirare. Ecco qua, non so se si vede come sfrigola. Sotto, raga, si è raccolto tanto di quel grasso. Io ne ho girati lo do tanto per dai. Ah no, perché no, comunque guardate, vi voglio far vedere la differenza tra cotto e no. Quindi andiamo a rigirare tutti quanti. Qualcuno ha cotto pure sotto. Io per sapere leggere e scrivere. Ragazzi, pure con pulizia non è che ci vuole tanto. Questo si butta su un po' di svelto. Scusate il rotto. E rimettiamo un altro 5 minuti, anzi abbondiamo 2-3 minuti in più perché questa prima mandata sta andando su sapere, buono. Sta è stata una svolta sta friggitrice, tanto pubblicizzata, non l'ho mai presa. E passo successivo dicevo da prendere quello da 10 litri a 1500 watt, anche da 2000. La sto valutando perché alla fine il vantaggio dove sta? Quando faccio la pizza, 4 pezzi di pizza, 2 pezzi di carta. Queste si chiamano le domeniche a scialo perché si sciala. Altro che vi racconto, ragazzi, il lockdown rispetto all'anno scorso cambia che il tempo è sempre bello, vedete la luce da fuori, ne ha acceso le luci di casa. E poi rispetto all'anno scorso si gira di più, io giro di più anche per le consegne, al supermercato ci si va, però la parodia di tutto che a distanza di un anno non è che siamo punto a capo, forse siamo peggio, perché l'anno scorso i contagi erano pochi, quando c'era il lockdown non ci si muoveva nessuno, solo
in pochi hanno aperti, e anch'io in prima persona ve lo dico, ho timore e paura di questo virus. Ancora tuttora ce l'ho, però magari lo affronto in un altro modo. Ho brutto per virus. Perché quest'anno iniziamo le vaccinazioni per l'età che ho, dicono che verso agosto-settembre. Ci sono le varie restrizioni, ma quello che non capisco, i ristoranti tutti chiusi, poi hanno fatto quelle robe tipo a pranzo aperti e a cena chiusi, come per dire, dopo ci scherza sopra, che il virus che si annienta a pranzo e a cena ricompare. E poi dopo che hanno chiuso tutti i ristoranti i contagi sono aumentati e quindi di fondo il ristorante che colpa ce n'ha e quindi deve essere mani aperte, non è che tutti adesso fanno i capiscioni di turno, ma questi sono discorsi basilari semplici. Dopo vabbè, io so pure che nei reparti ospedali e tutto il resto sono pieni pari, però molti contagi sono arrivati anche dalle scuole. Se il bimbo piccolo dell'asilo o dell'elementare, adesso non so, all'elementare non facevano mettere la mascherina, però tipo l'asilo nido non fanno mettere la mascherina. Chi è che c'ha già il secondo fratello che va a scuola, quello si è preso il virus, lo trasmette al fratello e lo porta tutto a classe, è che ci vuole. E quindi le scuole doveva farle chiude come l'anno scorso con la didattica a distanza, che è col DEDE, lo so, no per esperienza, ma qualche collega di lavoro così è una mazzata, per carità, però è il discorso che da chiudere i ristoranti magari poteva lasciare aperti, perché sennò non si spiega i supermercati aperti. Poi vi racconto questo aneddoto. C'era un supermercato, adesso faccio nome e cognomi, un supermercato che uno lavorava lì, è entrato dentro uno che era positivo, siccome il posto è piccolo si sa. E niente, ha avvertito il direttore, dice no, questo è positivo, deve stare a casa, un po' mi fa spesa, ci dovrebbe andare un amico, un parente, quello che è. Per niente, alla fine per salvaguardare il supermercato al microfono ha annunciato: ragazzi, abbiamo avvertito le forze dell'ordine, il signore positivo, di cui non facciamo il nome e cognome, è pregato di uscire, se no verrà denunciato. Oh, stai così perché in 5 dentro il supermercato e fuggiti fuori. E l'ho visto. Dopo l'abbiamo rito. Qui mi sa che sta cuocendo. Sto diventando su giro, sono belli neri, è così che li voglio. Ve li faccio vedere adesso. Adesso questi sono proprio gli arrosticini top che ha cucinato. Il grasso ha lasciato il mondo del grasso sotto. Wow, le cucine potenti. Eccolo qua ragazzi. Io vi vorrei far vedere il grasso che... ve lo faccio vedere, non è che non me lo faccio vedere. Se ce la faccio, perché qui il cavo e quant'altro. Vabbè, gli arrosticini vi faccio vedere la videata ragazzi. Sono belli cottarelli. Qui, cavo permettendo, guardate qua, uso uno stuzzicadenti dell'arrosticino per farvi vedere. Guardate il grasso, no, non ce la faccio. Con questo vi faccio vedere il grasso che si è andato ad accumulare sotto. Guardate un po', tutto grasso che ho raccolto. Questo va lavato e stirato. Dato che sono in questa posizione ragazzi, finiamo a pranzare qua, così, in vostra compagnia, con 4 chiacchiere da coronavirus. E come vi dicevo, così, storia così. Stando la Pasqua uguale con le restrizioni, gioca a stare a casa, io addirittura lavoro. Molto dalla crisi, che ci siamo spostati, dovrò spegnere. Spegniamo. Ragazzi, che vi devo dire? È una schioppettata, la arriviamo pure dentro.
Una roba grossa, ragazzi. Altro discorso in generale, adesso c'è Draghi, qui di politica non ne capisco una mazza, ma non penso che ne capisca, faccia la differenza. Peggio del pallone. Quindi altre cose, ragazzi. Vi devo dire, sperando che sto coronavirus con le vaccinazioni riusciamo a contenerlo. Poi c'è anche la sezione di chi è che non vuole farsi il vaccino, e da lì non te lo fa. Dopo prostata mali, dimmi che non deve essere curato. Uno prende le decisioni da moralista. Ragazzi, sapere mi ha dato la testa. Oh, la parte che l'ho fatta più croccante, 15 minuti, perché all'inizio si vuole un po' scaldare, ma al secondo giro già calda a 200 gradi che gli squaglia. Poi pensare, il forno fa 250. E vabbè ragazzi, io potrei pure salutare, perché forse dovrei rimanere là, perché adesso è il momento più clou, che si scioglie la lingua, inizia a parlare di tutto, comincia a ruotare a ruota libera. Quindi sto dando le spalle? Oh, guarda. Mi metto così. Oh, ci sono diversi video su queste friggitrici. Oh, ma sarà più non ti sa, 2 o 3 anni gira, ma pure di più. E io sono arrivato. Corsa mega offerta, 30 euro. Oh no, sta parte croccante. È un briciole. No. Mi sono fatto fare 16 euro zucchine. Che è una porzione buona. Guarda, grasso. Già il video è lungo, ma vi faccio vedere pure come si puliva, perché pulisci con poco.
immergi un po' nel grasso. Che non ho capito. Allora, se c'è un indovino sapevo, boh. Vabbè. Su un gruppo facevo delle domande tipo perché si chiama contagocce se poi le gocce le devi contare te? Non è da sottovalutare come domanda, eh? È come quello perché io mi nutro, tu ti nutri e Frank Sinatra? Così. Penultimo rosticino, anzi. Dopo un bel caffeino e buonanotte. Buonanotte. Anzi, lo carichiamo il video. Mi è partito un dente. Che cacchio è? Non so cosa prima. Non mi ha gustato. Ha un breccio. Ultimo rosticino. Fai il link. E ci salutiamo. È stata una bella esperienza. La vita va fatta di belle esperienze. Salutiamo pure qualche hater, che tanto ce l'abbiamo ogni tanto. Non che sia cresciuto chissà quanto il gruppo, che manco me ne frega, ma delle volte devo capire la psiche degli astiosi, chiamiamo più astiosi che hater, cioè fate il canale tu, trova. Gli hater sono quelli che rompono le palle e vanno strappa una roba, cosa che te stanno lì. È partito tra i denti. Oh no. Le parti un po' croccanti. Con gli ostricini ci stanno meglio il vino o la birra? Pur che sia rossa, perché a me la bionda mi piace per un certo punto. Che la rossa ti stronga proprio. Ragazzi, l'ultimo pezzo. Sedici rosticini bruciati come il vento. Un saluto dallo chef e anche da Tristar, ma ci sono anche altri marchi. Dalla Brassicola o Brassicola? Boh. Birra artigianale italiana. A mezzo litro, 7 gradi. È bella lì, ragazzi.
Al prossimo unboxing, video recensione, chiamatelo come pare. Un caloroso, chi se si intreccia le parole, una certa. Un caloroso abbraccio e un saluto dello chef. Buona ragazzi.